Ciao a tutti Ci tenevo a dirvi una roba che ho notato su sto cazzo di festival di Sanremo Prima di tutto le solite battute su di me I soliti tre accordi Le mie canzoni che sembrano dirutti per colpa di sta voce gutturale che c'ho E dicono che non faccio una canzone buona dal 95 Ma ste battute hanno rotti i coglioni dal 94 Solo che adesso non è di me che voglio parlare Nonostante queste duelle alle spalle facciano pensare il contrario in effetti Vi parlo di quello che ho capito su Sanremo Il festival della canzone italiana dovrebbe essere all'insegna del divertimento Della spensieratezza, della gioia E invece no Siamo capaci di fare polemiche e di odiarci anche attraverso un programma televisivo Siamo i primi sui social a seminare odio, disprezzo, giudizi definitivi, a urlare A metterci sul piedistallo come se il nostro punto di vista fosse l'unico giusto L'unico condivisibile E critichiamo una classe politica che fa lo stesso Che incita l'odio Che grida le proprie opinioni E fa esattamente le stesse cose che facciamo noi E allora mi viene da dire che forse Certa gente al governo ce la meritiamo Perché in fondo è vero che ci rappresenta pienamente È triste ma è così Ma per fortuna c'è un'ultima certezza che ci unisce tutti come italiani Che fa da collante nazionale Ovvero che Vasco Rossi fa cagare Che fa da collante nazionale Che fa da collante nazionale Che fa da collante nazionale